La laparoscopia è una tecnica chirurgica minimamente invasiva grazie alla quale il medico operante può accedere alla cavità addominale e alla cavità pelvica di un paziente senza ricorrere alle grandi incisioni richieste dalla chirurgia tradizionale a cielo aperto. La laparoscopia infatti prevede la realizzazione di un numero esiguo di piccole incisioni necessarie per introdurre il laparoscopio. Il laparoscopio è lo strumento principale più rappresentativo della laparoscopia, simile ad una cannuccia per bere. All'estremità da inserire all'interno dell'organismo presenta una rete di fibre ottiche, le quali fungono sia da sorgente luminosa che da telecamera. Tutto ciò che viene illuminato e ripreso dal laparoscopio è proiettato in tempo reale su un monitor, in maniera tale che il chirurgo possa orientarsi all'interno dell'addome o della pelvi e possa eseguire correttamente l'intervento. Modello per le tecniche di laparoscopia, l'unità operativa complessa di urologia dell'ospedale Carlo Urbani di Jesi, diventata fiore all'occhiello della sanità nostrana e non solo. Qui ogni anno vengono effettuati circa 850 interventi, il 40% dei quali relativi a neoplasie. In aumento la mobilità attiva, per cui ai pazienti marchigiani si aggiungono quelli provenienti da fuori regione. In materia di laparoscopia il reparto può vantare un nuovo riconoscimento con la nomina del direttore Vincenzo Ferrara a presidente dell'Associazione Italiana di Urologia Laparoscopica, che vede il coinvolgimento dei massimi esperti in materia con l'obiettivo di diffondere la formazione e la divulgazione delle tecniche di laparoscopia. Questa associazione nasce per proporre formazione per gli altri urologi, abbracciando non solo la laparoscopia, non soltanto le tecniche laparoscopiche, ma anche, perché no, quelle robotiche, piuttosto che quelle che usano la laser terapia, per i calcoli piuttosto che per l'ipertrofia prostatica, il cancro della prostata, insomma. Vorrebbe abbracciare tutto quello che è la parte di diagnosi e di terapia, delle cose più recenti da proporre e da far imparare ad altri urologi che magari sono meno esperti in quello specifico settore. L'importanza dunque della formazione con il paziente, che è sempre centrale anche in questo discorso. Perché è così importante insistere sulla laparoscopia? Fare laparoscopia è un modo di affrontare il paziente nel modo meno invasivo che c'è, in quanto noi utilizziamo delle tecniche laparoscopiche che significa fare dei piccoli buchi sull'addome del paziente o sul fianco del paziente per arrivare ad eliminare delle patologie importanti, soprattutto quelle tumorali, come possono essere anche delle patologie malformative o che altro. È la chirurgia meno invasiva di tutte, perché è quella che, anche rispetto alla robotica, può essere portata avanti dall'operatore esperto, utilizzando meno accessi, cioè quindi meno fori sulla cute del paziente, perché il robot costringe a fare almeno 5-6 accessi, come li chiamiamo noi, cioè questi fori sull'addome. La laparoscopia invece può ridurli a seconda dell'esperienza dell'operatore fino a farne anche soltanto 2-3. Quindi è il mezzo meno invasivo che abbiamo a disposizione oggi. Mi piace sottolineare la centralità del paziente anche nello scopo della nostra associazione, che non è un'associazione che nasce per mettere insieme dei colleghi intorno a delle discussioni più o meno tecniche, tecnologiche o che altro, quanto quello di riconoscere a noi medici e ai nostri discenti, se vogliamo chiamarlo in questo modo, quella filosofia di base che deve portarci a mettere sempre il paziente al centro della nostra attenzione, anche attraverso il fare cose nuove, anche attraverso una tecnologia nuova da acquisire. Quindi fare dei corsi in cui semplicemente ci trasferiamo delle notizie e delle nozioni tecniche non è altrettanto importante come invece dire: guarda che c'è davanti una persona su cui questa tecnologia è più o meno importante, su cui questa procedura è più o meno efficace. Proprio per tutto questo il reparto, l'equipe diretta da lei è diventata un'eccellenza non solamente regionale ma anche a livello nazionale, non solo, perché sono venuti a formarsi anche dei medici dall'estero. Questo è un nostro fiore all'occhiello, aver avuto la capacità manuale, tecnica, non soltanto la tecnologia che la sanità ci ha messo a disposizione, ma aver avuto anche la capacità di capire che queste tecniche sarebbero state delle tecniche importanti per il paziente e quindi da espertizzarci in queste tecniche. Questo ci ha portato avendolo intuito per tempo giusto, quindi noi
la nostra esperienza risale agli anni 90, neanche a 2 o 3 o 5 anni fa. Quindi dagli anni 90 che abbiamo iniziato queste tecniche come dei precursori, quasi dei pionieri, prima operando sui maiali piuttosto che su casi facilissimi, per poter arrivare poi a fare casi di alta complessità. Infatti i pazienti ci arrivano da tutta Italia e questo è il nostro orgoglio, di tutta la mia equipe, di tutti noi. Poi ovviamente questo ci ha portato a comunicare le nostre esperienze, a comunicare perché e per come utilizzare queste tecniche, trasferirle durante i convegni a cui abbiamo partecipato. Qui abbiamo qualche piccola dimostrazione di quanto abbiamo fatto finora, e quindi naturalmente ci ha messo al centro anche l'attenzione nazionale ed estera per quello che è la nostra esperienza, che poi ci porta ad avere ospiti che ci arrivano ospiti urologi che ci arrivano da tutta Italia piuttosto che dall'estero.